con l'occhio, 1, 2, entra in corpo e 5, 6, 7, giro la dama dopo sulla spalla, sul fianco destro, 5, 6, gira dai cavaliere, 1, 2, 3, apro, 5, 6, 7, piccola sinca schiena, 1, 2, 3, movimento, 5, 6, 7, da capo, 1, 2, 3, 4, arrivi dai,